dunque è questa la sede che abbiamo guadagnato contro il bagliore del cielo tutti intorno fiamme che non danno luce tenebre roventi nelle quali si agitano visioni di sventura e fumi di zolfo maleodorante pongono i sensi ah quanto è diverso questo luogo da quello da cui siamo caduti la mia sorte è ormai segnata sono rimesso al dolore eterno come potrei soffrire di più in questo sprofondo in cui mi trovo quale pena peggiore potrei patire ma il destino mi riservava un altro tormento ancora la nostalgia e il rimpianto della felicità perduta così nei miei occhi ruppe l'afflizione immensa lo sgomento e l'odio tenace e l'orgoglio ferito che nulla poteva saziare non posso sperare nell'estinzione naturale di ogni patimento la morte non è contemplata nella mia natura sono condannato a durare in eterno dovunque io fugga è sempre inferno poiché sono io l'inferno